letture della notte parole per sognare al di là della soglia le poesie di giancarlo barbadoro legge giancarlo barbadoro musiche la luna sorge ad est come sempre per iniziare il suo cammino attraverso il cielo il vuoto dell'abisso si accende l'improvviso di emozioni senza tempo nell'immane silenzio che soffre avrasta tutta la notte in alto nel cielo scivola silenzioso il luminoso carro degli antichi dei maestoso evocando il ricordo di antiche gesta la grande arca segreto scrigno di sogni perduti e antiche conoscenze sorvola la storia del mondo abbandonato seguendo il suo immutabile sentiero nascondendosi e apparendo tra le nuvole gli dei sono lontani senza che la voce di nessuno di noi possa raggiungerli forse senza neppure aver voglia di ascoltare poiché tutto è stato già detto nella profezia del loro ragnarok sapranno mai che conserviamo il ricordo delle loro antiche gesta come trovare l'accesso del ponte arcobaleno che ci porti lassù oltre l'inquietante silenzio guardo senza pensieri il muto e pallido sigillo dell'antico potere mentre scivola nel cielo segnando lo scandire del nostro tempo e delle nostre speranze